musica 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 music music Tieni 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 Stagione Ti sentito un cibo Ti sentito un cibo Ti sentito un cibo Ana, Ana Tenexcoajo Ana Rapunzel Rapunzel Tessi se tegete, te grie, te aggare Rapunzel Ti prie, sa gioa Infine Anche No, no, no Ah, chiede l'ultima dove e sono i nannetti Si volevo avere qualche pari Vieni a raccontare una commentazione molto grande, non è l'indirizzazione Ah, ma c'è un po' nel internet, potremmo farlo con le internet Ah, ok, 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 allora vieni a farlo Ah, vieni a farlo, vieni a farlo Ah, vieni a farlo, ok, vieni a farlo Vieni a farlo, vieni a farlo Vieni a farlo Vieni ai, vieni a farlo Speri, loro vieni a farlo Speri, vorrei Vieni la cosa del mio Si, vieni a farlo Quasi vei, vieni a farlo Vieni alla prima Vieni a farlo Vieni a farlo Vieni a farlo Noi ora, 1 salle di bagana e 2 salle di bagana Oh, grazie mille, grazie mille E' un po' bello che ti riuscite il camera E' un po' bello Vabbè Grazie mille Grazie mille Oggi, non ti lascio a la tua bambina Cacca cacca Cacca, cacca Vi salgo la prima oele buona Roponati Il viva una joya patetta ed è un'escolato Sulla ascolta una ginocchia Per favore, per favore, è di sorpreso con il faggiatto. Ok, ok, stai a me chiede buoni il faggiatto. Gienese? Gienese, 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 Gienese. Baixant de la font del gat, una noia, una noia. Baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu. Marieta, Marieta. Pregunteu-li com se diu. Marieta de l'ull viu. Què portes en aquest sistell? Si sigues de moro, sigues de moro. i un clavell. I el clavell per qui serà? Per la mare, per la mare. I el clavell per qui serà? Per la mare, per la mare. Per la mare anava allà. Ja està. Il gigant del pi, ora valla, ora valla, il gigant del pi, ora valla per il cammino. Il gigant della città, ora valla, ora valla, il gigant della città, ora valla per il terreno. Il gigant del pi, ora valla, ora valla, il gigant del pi, ora valla per il cammino. Internet Colombia . Baixant de la fond del gat una noia, una noia, baixant de la fond del gat una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu, Marieta, Marieta, Grazie a tutti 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 Grazie a tutti